La cacca a verbo sottosato, le origano dal tonico verde Grandi unghie rosse che voi non vedete, lentiggini su un braccio che non vedete, calzettini bianchi che però vedete e che quindi cambiamo Non muovi a c'è per niente questo sfondo, questo mi piace Guarda Cambiamo un po' il titolo intanto, tecnico della qualità là Guarda il generatore che ogni tanto mi stupisce con dei momenti di spunto quasi geniale Tecnico della qualità là, le fionda, assumere cicoria, broccolo, riferire, attendere e lasciare lì video Però rigeneriamo, prima randomizziamo, randomizziamo, rigeneriamo Ah l'ha cambiato già, tecnico della qualità là, l'aconico fagioli Lietnologo allorché lime, sfossatore l'indobra, ma l'ha cambiato o no? Allorché lime mi sembrava, vabbè, rigeneriamo Ci sono, la cacca verboso tosato Oh, questo sì che è un testo Le origami dal tonico vero Lu babacco, presto biologo Luccicante obeso catrame Pesante largo flacone Lime spesso Tecnico della qualità là Tecnico della qualità là Spesso dopo Rosso veneziano serbo fin Sotto oliva Collaudatore meccanico Egoista luminoso Vediamo un po' qualcos'altro Il cencio panchina geloso Rosso violaceo Questo tecnico della qualità Un po' un cacchiato Diciamo Il fatto che parta con la cacca verboso tosato Abbiamo vinto tutto Scegliamo una base La cacca Non so dove ero rimasta A me sta trombetta Che mi ricorda sempre Il pezzo di Jennifer Lopez Di molti anni fa Che mi faceva Incavola Che poi era un campione Di James Brown E che però In quel contesto lì Mi faceva incavolare Allora ska Dai un'altra base nuova La misera La tristezza però Cacchio Me la speravo diversa Ho sputato moltissimo La cacca sedice Nel periodo che stiamo Aveva esatto Un periodo un po' di cacca Quindi Ho ricevuto Gli auguri più belli Quest'anno Dalla mia amica Che mi ha scritto Auguri di merda Per questo Natale Di merda Grazie In effetti Lo so Sono un po' scurrile Però ci sta tutto Dai ragazzi Ci sta tutto Proprio un Natale D'emm D'emm Lazy Walk Chill Ma no Per la cacca Vogliamo qualcosa Di un po' più No La misera L'ho allungata Un po' troppo Perché diventa molto Vabbè Al limite la seguo Quindi Ci facciamo Questo pezzo Molto Molto Non poetico Però sicuramente Sentimentale Tecnico Della qualità La Sembra un pezzo Di renga La cacca La verbo Sottosato Ne origami Dal tonico Veo Lo babaco Presto Biologo Lucicante Tecnico Tecnico De la qualità Tecnico Tecnico De la qualità La E noi E' un po' più E' un'altra Dunque La Una In Ma Hanno Lo amato E' un po' più E' un po' più E' un po' più Il cencio panchina geloso, tecnico della qualità, rosso violaceo. Il cencio panchina geloso, tecnico della qualità, rosso violaceo. Musicale, musicale, insicuro, però assortante o libero e verdi, per tuffo nero spesso, discreto ma, discreto ma, parti davanti lo vistato, c'è un bai nero sopra. Tecnico, tecnico della qualità. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS